Cortiali saluti a tutti ragazzi La cosa che tutti vorrebbero che accadesse E su questo mi gioco tutto Che Gargamel riuscisse a prendere quel cavolo di puffi Beh si in effetti Mi piacerebbe che accadesse una catastrofe naturale sul set di Beautiful Dove crepano tutti attori, protagonisti, scenografi, regia Da bambino ho tanto voluto assistere a una puntata dei Pokémon Dove non ci fosse il Team Rocket Perché tu vedi una puntata mandata a cagare per quei due babboini Tre col gatto eh Si giusto il problema è che ti facciano perdere tutta la puntata Mannaggia Mi piacerebbe la Gelmini che fosse mandata a casa Si vorrei trovare il computer perfetto Quello che non ha neanche un difetto Non volevo Fare la rima Ve lo giuro Quanto vorrei Dopo l'uscita di Natale in India Natale a Miami Natale a New York Natale in Sudafrica Natale nel triangolo delle Bermuda Diciamo la verità Scommetto che anche tu quando vedi la pubblicità delle Moment Molly Vorresti che saltasse in aria quel motorino BASTA Spero tanto che accada di vincere al Super Enalotto Eh ma è scontato dai Si per comprare l'azienda dove lavoro Per poi licenziare il mio capo Se non succede quella di prima vorrei che il mio capo avesse un attacco epilettico Adesso ne dico una che sicuro piace a tutti Quello del coyote che si mangia bip bip Vorrei assistere a una partita dove partecipa anche Bear Grylls Dove in un'occasione si mangia un gol Ops Quanto mi piacerebbe per i poteri divini di Chuck Norris Ha ha Così da conquistare il mondo Ti devi spaventare Ti devi spaventare Mi piacerebbe per un motivo a me sconosciuto Di acquisire dei poteri soprannaturali Si, dei poteri terribili Eh scontato dai Si ma non volare Essere invisibile, essere superforte Mi piacerebbe avere un potere un po' più particolare Cioè avere il potere di disintegrare qualsiasi zanzara nel raggio di 150 metri Da me Si poi degli altri chissà ne frega Vorrei vederli la Salerno-Reggio Calabria Finita E tu che cosa vorresti che accadesse? Rispondi con un commentino o Un video risposta Ah condividete su Facebook Mi scordavo l'ultima cosa Capitemi